l'acqua è sicuramente sarà votato perché sento parlare di lei va bene in bocca al lupo che ha fatto la politica per noi? Quasi niente, perché è giunato qua, anche la radice qua, è giunato qua, è perché la mia città è migliore, che stanno i vanno? il 3-7 col borta e che si gioca? la bevanda, la bevanda, la bevanda a birra? quando mi avevo, non mi tengo due fino a due? no, fino a due e ovini invece? non mi trovo che vi ha mai dato la politica? niente, ci vuole una svolta per il paese, ma non tanto per noi, per i nostri figli ormai siamo diventati vecchi in questo paese per i bambini non c'è niente è un bagno elettorale che sta facendo stile all'America speriamo che questo è un inizio, un segno di partenza, un inizio che cambi veramente qualcosa cioè hai fiducia in quello che sta facendo? penso, io ho fiducia perché vivo qui